C'è anche il sindaco! Il sindaco Dario Nardella! Sindaco! Grazie! Grazie a tutti i miei a Firenze! Ci siamo quasi! 13! Ci siamo! 10 a voi! 8! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! 1! Da quel giorno che il cielo era viola si è stata di parola contata Poi il vento sei andato, il vento sei volata e quella non è giù Mudo sul mio letto, bruci la città, o di quei ragazzi come te non hanno niente Come te io non posso che ammirare